Ogni parte di questa terra è sacra, ogni agudo lucente di pino, ogni riva sabbiosa, ogni lembo di bruma di boschi ombrosi, ogni radura e ogni ronzio di insetti, è sacro nel ricordo e nell'esperienza del vostro spirito. Voi lo sapete della linfa che scorre negli alberi, come il sangue che scorre nelle vostre vene. I fiori profumati sono nostre sorelle. L'orso, il cervo, la grande aquila sono i nostri fratelli. Le coste rocciose, il verde dei prati, il calore del pony e l'uomo appartengono tutti alla stessa famiglia. Voi questo lo sapete. La terra non appartiene all'uomo. È l'uomo che appartiene alla terra. Tutte le cose sono connesse. Come il sangue che ci unisce tutti. Non è l'uomo che ha tessuto la trama della vita. Egli ne è soltanto un filo. Tutto ciò che egli fa alla terra lo fa a se stesso. Questa terra è preziosa alla sorgente divina. Nuocere alla terra è come disprezzare il suo creatore. Thank you.
parte di questa terra è sacra. Ogni ago lucente di pino, ogni riva sabbiosa, ogni lembo di bruma di boschi ombrosi, è sacro nel ricordo e nell'esperienza del vostro spirito. Voi lo sapete della linfa che scorre negli alberi, come il sangue che scorre nelle vostre vene. I fiori profumati sono nostre sorelle. L'orso, il cervo, la grande aquila sono i nostri fratelli. Le coste rocciose, il verde dei prati, il calore del pony e l'uomo appartengono tutti alla stessa famiglia. Voi questo lo sapete. La terra non appartiene all'uomo. È l'uomo che appartiene alla terra. Tutte le cose sono connesse. Il sangue che ci unisce tutti. Non è l'uomo che ha tessuto la trama della vita. Egli ne è soltanto un filo. Tutto ciò che egli fa alla terra lo fa a se stesso. Questa terra è preziosa alla sorgente divina. Nuocere alla terra è come disprezzare il suo creatore.